nuovo video. Oggi siamo con Anna, che non avete mai visto, ma oggi andiamo a fare lo slime. Che ne abbiamo già fatto 1 chilo, ve lo facciamo vedere. Questo è dell'Anna, questo è mio, giusto? Sì, questo è mio, questo è mio, che è più bello. E questo è di tutte e due che è... Però quello è super schifoso. Infatti abbiamo unito tutti quelli schifosi. Gli ingredienti sono la colla vaniglia, meglio ancora la colla trasparente perché il giorno dopo questa si scioglie, ma noi abbiamo trovato solo questo. Poi detersivo Dixan, questo. Poi se volete colorante alimentare, noi abbiamo alimentare ma uguale. Liquido per lentine, ma no, liquido per noi lentine no. vi consigliamo di non usarlo. E il bicarbonato. Perché quello non va bene, non è liquido per lentine. Voi dovete prendere il liquido per lentine vero. Allora, no aspetta, non abbiamo finito. Bicarbonato. Ma non mettiamolo su. Questo poco ne serve, però sempre Sì, perché guardate il mio come si allunga. Se volete schiuma da barba, sempre se volete. Però quella è un'altra ricetta, Andrea. Sì, quella è fluffy slime, ma noi faremo uno slime. Allora, rompo un botte, cioè i genitori. Abbiamo già messo la colla, abbiamo messo. Poi prendiamo il nostro colorante, sempre se lo volete. O Noi se no lo usiamo- potete fare bianco. Noi lo usiamo Mescolo per io. preferenze. Allora, mescoliamo il tutto. Aspetta, mi metto l'inquadrazione. Allora, iniziamo prendendo la nostra colla vinilica. Vai Andrea. Mettiamo abbastanza. Perché ce n'è rimasta poca. Stiamo mescolando. Io direi anche basta, Andrea. Sì, tanto basta per diffondere il colorante. C'è Prendiamo la nostra il nostro nostro detersivo, lo versiamo. Aspetta, girare, facciamo vedere quanto. Quello blu, vedete? Non tantissimo, ma neanche poco, dipende da quanto ne volete fare. E ora giro io. Giriamo tutto. Perché non si può spiegare? Giriamo il tutto, ma è pochissimo, raga. Sì, perché noi Cattiamolo il bene. vino si è fatto. Se guardate quella macchia rossa è per colpa mia. Perché Andrea ha Ma lasciato chi se ne frega? Allora, prendiamo il nostro bicarbonato, non tanto. Prendete 2 o 3 se cucchiaini. volete. No, che dici? A me vengono bene così, tipo, anche un pochino di più forse. No, così va bene. Guardate, Poi mescoliamo. questo è il bicarbonato. E se vi si addensa subito, Un buon segno. Vuol dire che avete messo le dosi giuste di tutto. Non si sta riuscendo bene. ora io. Intanto abbiamo finito. Se non è venuto tanto bene lo maneggiamo. Ok, l'abbiamo finito. Eccolo qui. Il risultato è molto bello. Perché è molto, cioè, è bello. È anche flaffoso un po'. No, è di tutti e due. E noi ci rivedremo in un prossimo video esperimento, non so cosa. E ciao a tutti.